Ciao a tutti, amici del leone. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andremo ad approfondire la linea del lavoro e dell'economia della previsione generale che ho già pubblicato. Trovate tutto nelle playlist. Ho già anche pubblicato i due approfondimenti per quello che riguarda la crescita spirituale e l'amore e gli affetti del primo semestre del 2023. Ho ripreso quindi le energie di quella lettura. L'energia generale era la carta della luna, dopodiché nella terza linea avevamo il cavaliere di spade al contrario, un cavaliere di coppe al contrario, un 3 di bastoni, un 7 di spade e un 9 di bastoni. Allora, devo dire che con questi due cavalieri al contrario all'inizio della lettura sembra quasi che manchi un certo tipo di movimento, un certo tipo di spostamento. Ehm, Normalmente quando c'è un cavaliere o è una notizia che deve arrivare o è un'offerta che ci si sta aspettando o è proprio un movimento di tipo intenzionale o fisico proprio. Lo andiamo dopo a vedere meglio con i mini tarocchi di che cosa si tratta. Il 3 di bastoni mi dice che ehm, avete bisogno di espandere, diciamo così, i vostri orizzonti. È una carta di espansione, è una carta di scambi commerciali, è una carta che riguarda proprio la prosperità, l'andare verso nuovi orizzonti. Quindi diciamo che anche se non vi vedo molto in movimento a livello, se vogliamo, lavorativo, di progetti nuovi, ehm, vi vedo comunque in una buona fase a livello economico. Diciamo che questo 7 di spade potrebbe far riferimento a delle proiezioni. Qui abbiamo la luna, anche la luna fa riferimento ad alcune proiezioni. Io credo che qui ci sia la necessità di guardarsi un pochettino dentro e rendersi conto di quali sono le aspettative che probabilmente sono un po' campate in aria, a livello di obiettivi del 2023. Può far riferimento, visto che c'è la luna, anche a determinati sogni, e ad avere magari aspettative troppo alte in riferimento a questi sogni. Il 9 di bastoni, che è la carta che chiude, diciamo, la linea, è un po' quella che dà il risultato, ehm, vi consiglia di proteggervi, di definire determinati confini. Guardate, vedendo un po' le prime due carte, nel caso abbiate dei progetti vostri propri, è un po' come se state cercando di andare avanti, siete e sarete proiettati verso quello che è l'espansione, ma è un po' come se non sappiate bene dove mettere i confini. Questo lo posso fare, questo va al di fuori delle mie competenze. Cose di questo genere. Andiamo a vedere con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono di carattere generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto poi nella descrizione del video trovate il mio indirizzo email per chi volesse contattarmi. Allora, abbiamo un sole al contrario, un 6 di spade al contrario, un 8 di bastoni al contrario e un 4 di pentacoli. Interessante. Ho come la sensazione che ci sia una sorta di mancanza in questa prima parte del 2023 di intenzioni, come vi dicevo prima. Normalmente quando c'è un cavaliere di spade, diciamo, quando il cavaliere di spade è in luce, quando la sua energia è in luce, parla di una forte determinazione proprio nel raggiungere i propri obiettivi, parla di una persona che va dritto verso la propria meta, che non si fa distrarre, che non si fa fermare da niente e da nessuno. Ma essendo al contrario, è un po' come se sentissi che siete contratti, proprio per quello che riguarda il movimento da fare.
e lo sento molto da un punto di vista sia lavorativo, mm, sia da un punto di vista, abbiamo un 4 di pentacoli, fa riferimento anche a una casa, a una zona di residenza, a una proprietà. Può anche fare riferimento a una macchina molte volte, ma ehm, diciamo che lo sento per un gruppo molto piccolo. Si sta cercando di capire che tipo di direzione dare per andare verso l'espansione, verso la prosperità di cui parla il sole. Andiamo a vedere questo cavaliere di coppe. Mm. Abbiamo un re di bastoni e la carta degli amanti. Allora, nel caso abbiate qualcuno, io credo che potrebbe esserci un qualche tipo di aspettativa più che proposta sul poter creare qualche dinamica lavorativa insieme al vostro partner o alla vostra partner o alla vostra persona di interesse. O per qualcuno diciamo che quello che è la zona lavoro e la zona relazioni e affetti potrebbero essere mischiate in questa prima parte del 2023. Nel caso non abbiate nessuno, sento che con questo re di bastoni e la carta degli amanti si va verso l'equilibrio, il potere personale. È vero, non c'è un reale movimento, non c'è probabilmente ehm, questa azione, se vogliamo, questo... come vi posso spiegare? Diciamo che non è una comunicazione aperta, non è una comunicazione diretta. Potrebbero essere dei segnali, potrebbero essere... Però il punto è che qua vi sento riprendere il vostro potere personale, proprio da un punto di vista lavorativo, senza fare troppo in realtà, senza fare troppo a livello pratico. Andiamo avanti, vediamo il 3 di bastoni. Perché comunque la carta degli amanti mi parla di qualche cosa che è in equilibrio, qualche cosa che è in armonia e il re di bastoni è una persona che ha raggiunto un certo tipo di stabilità, di dominio e di controllo su se stesso e sul proprio regno proprio. È arrivato dove è arrivato perché comunque ha saputo lottare, ha saputo conquistarsi ehm, tutto quello che è di sua proprietà, diciamo, tutto quello che è nelle sue mani. Andiamo avanti, vediamo questo 3 di bastoni. La regina di denari. Wow. E l'imperatore. Ragazzi, guardate. Sento che qui, anche se non sapete bene da che parte tirare la barca, mi viene da dire, in qualche modo le cose prenderanno comunque una bella piega, soprattutto a livello economico. C'è l'imperatore, c'è il re di bastoni, c'è il 4 di pentacoli, la regina di pentacoli. Ci sarà un rafforzamento, un rinforzo, un consolidamento, mi veniva solidificazione, un consolidamento di quello che è la vostra sicurezza economica. Per qualcuno ci sono 2-4, si può trattare di una casa, di un acquisto, di qualche cosa che comunque ha dei mattoni, diciamo così. Può anche essere l'acquisto dell'azienda, del fabbricato, insomma, dove voi volete creare la vostra azienda, la vostra attività o cose per lo stile. E per qualcuno fa riferimento alla casa. Mm. Però sì, andiamo a vedere questo set di spade. Carro e giustizia al contrario. Allora, con la giustizia al contrario e sette di spade, ragazzi, sento che qualche tipo di maschera qui cadrà. Perché la giustizia, quando è al contrario, soprattutto parla di cose che vengono a galla. Di nuovo, ho una carta di spostamento che in realtà indica un non spostamento. Ho la sensazione che fondamentalmente voi dovrete rimanere in modalità
yin in modalità ricettiva. Semplicemente entrate in contatto con voi stessi, perché anche se non farete molto, le cose arriveranno, i risultati arriveranno, arriverà l'equilibrio se avete una, come vi posso dire, un'attività autonoma, arriverà il potere personale, arriverà il denaro, arriverà la stabilità, senza fare molto, senza muovervi molto da dove siete. Il movimento forse lo vedo più interno con questo sette di spade, eh. Qui si tratta di togliersi i veli, di fare le cose anche a norma di legge, mi viene da dire. Il carro comunque mi parla di nuovo sempre del dare un'intenzione, perché è quello che manca qui, diciamo, con queste prime due carte. Vediamo il 9 di bastoni, vediamo wow, la torre e l'otto di spade. Datemi ancora una carta per la torre. 9 di pentacoli. Ho come la sensazione che dobbiate rinforzare le difese del vostro patrimonio. Per qualcuno, allora, quando c'è interessante perché quando c'è la torre si parla di caduta dell'ego, quando c'è il 9 di pentacoli si parla di amor proprio. Probabilmente qui bisogna trovare quello che è il confine sottile tra ego e amor proprio. E credo che molto faccia riferimento alle proiezioni di cui parla questa luna. Riconoscere il proprio ego e dire questo non sono io ma è il mio ego, e invece dire ok, io valgo così tanto, mi merito questo tipo di trattamento, questo tipo di coccola, questo tipo di capriccio anche, perché comunque il 9 di Pentacoli è una carta che parla di autococcole, di qualcuno che si è guadagnato tutti questi pentacoli con il duro lavoro, ma non solo. In realtà il 9 di Pentacoli è una carta che parla di abbondanza, ehm, in un'abbondanza anche un po' proprio familiare, no? Che non è solo quella che si crea con il proprio lavoro, è anche quella che ci viene data. Molte volte parla anche di eredità, ok? Sì, si tratta di mettere dei confini. Guardate, se il problema qui è come spendere il denaro, perché ho come l'impressione che qualcuno cerchi ehm, di consolidare, come vi dicevo prima, una certa posizione che potrebbe riguardare soprattutto la sfera emotiva e la sfera economica, perché comunque vedo che il lavoro, anche se non state facendo tanto, ma è come se la macchina fosse partita. Ok, adesso arrivo per quelli che non hanno il lavoro. Però appunto qui c'è un otto di spade. Ho come l'impressione che qualcuno faccia fatica a spendere i soldi per sé, faccia fatica a a togliersi dei capricci, ok? Qui è l'ego. Vi ricordo che l'ego è quello che produce, diciamo così, la paura. E se poi non mi bastano i soldi, e se poi non ci arrivo, qui c'è l'espansione. Quando uno crede fermamente di essere nel flusso dell'abbondanza, i soldi arrivano in qualche modo. Vi dirò una cosa. Ehm, Essere nell'abbondanza non vuol dire essere ricchi, ma essere nell'abbondanza vuol dire potersi permettere quello che si vuole quando lo si vuole. Cioè, se anche io ho 5 euro sul conto corrente, ma in quel momento ho bisogno, vi faccio un esempio, di una stampante, in qualche modo, se sono nel flusso dell'abbondanza, indipendentemente dal fatto che io abbia solo 5 euro e che io stessa non mi possa pagare questa stampante, arriverà qualcuno che mi dice: Ho cambiato la stampante, non mi serve più quella vecchia, la vuoi? In qualche modo la stampante arriva, quella è abbondanza, ragazzi. Quella è capacità di manifestazione, ok? Va bene, andiamo a vedere la scansione temporale degli eventi. Quello che volevo dire per quello che riguarda le persone che non hanno un lavoro, guardate, in realtà, sento che è come se già aveste un piano B, di cui probabilmente qualcuno non ha ancora parlato a nessuno, sta cercando appunto di consolidare questo tipo di situazione, direi. Ehm, Nel caso appunto non abbiate
non abbiate un lavoro, io credo che arriverà un lavoro e anche di tipo stabile. Sento che non, cioè dovrete andare a cercare, dovrete cercare parecchio. Nel caso non abbiate un lavoro dovrete mandare molti curriculum. Vi consiglio un ambito creativo perché con la carta degli amanti ehm, sento che potrebbe essere un ambito a voi affine, però per molti potrebbe presentarsi proprio un lavoro o diciamo la trasformazione di un contratto a tempo indeterminato. Mm? Con questa giustizia, al contrario, e la torre cambiano, c'è anche l'imperatore comunque, in qualche modo cambiano degli accordi, secondo me, a livello lavorativo, a livello di progetti, ehm, a livello anche di obiettivi magari, ma non vi preoccupate perché con la carta dell'imperatore andrà tutto bene, c'è stabilità da un punto di vista proprio materiale, concreto, e poi comunque qui avete un 9 di pentacoli, quindi va bene. Cominciamo con il carro per gennaio. Allora, io vi ricordo che comunque anche in questa parte della lettura la scansione temporale tenete presente che è flessibile. Se nei tarocchi viene fuori una cosa a febbraio, non è detto che per tutti voi venga fuori a febbraio. Per qualcuno potrebbe succedere a marzo-aprile, per qualcun altro magari già alla fine del 2022. Quindi magari è consigliabile ascoltare la lettura in diversi momenti durante l'anno. Allora, abbiamo il carro al contrario, il 6 di denari al contrario, il fante di spade al contrario, un 9 di spade al contrario, scusate, non ho detto gennaio il carro, 6 di denari al contrario febbraio, a marzo questo fante di spade, il 9 di spade è per aprile, ruota della fortuna a maggio e 5 di bastoni a giugno. Allora, non vi fate condizionare dai contrari, per piacere. Siate elastici anche in questo senso e non partite dal presupposto che quando una carta è al contrario è perché il significato è esattamente l'opposto. Cioè, ognuno ha il proprio modo di leggere i contrari. Detto questo, di nuovo, il non movimento, la carta del carro al contrario si ripete. Può essere o la mancanza di una macchina o la mancanza di un movimento fisico, perché normalmente parla di viaggi lunghi, ma essendo girata al contrario può voler indicare il fatto che non vi decidiate in un determinato, in una determinata direzione, che magari non prendiate una scelta appunto, oppure può dirci che gennaio sarà un periodo un po' statico. Lo andiamo comunque a vedere anche questa linea con i mini tarocchi. Abbiamo poi un 6 di denari al contrario, qui è un po' un avvertimento per febbraio di essere un po' oculati con le spese. Il fante di spade, quando soprattutto è al contrario, parla di sorvegliare, di controllare e potrebbe proprio essere quello che è la questione economica. Non è detto che quando sei di denari sia il contrario perché parli di un disequilibrio economico. Io in questo momento, in questa posizione, in questa lettura, lo sento più come un state cauti nel tipo di nel come spendete le vostre risorse, sia che siano risorse economiche, risorse pratiche, di doti vostre e sia anche le risorse di tempo o di energia che dedicate agli altri. E difatti poi abbiamo questo fante di spade, vi dice un po' di cercare di mantenere la concentrazione perché dare troppo fuori poi vi porta fuori asse da quelli che sono i vostri obiettivi, ok? Il 9 di spade, al contrario, ad aprile, mi dice che qui finalmente cessano un po' i pensieri, si inizia a intravedere, diciamo, la luce. In effetti poi abbiamo questa ruota della fortuna ad aprile, qualche cosa qui cambia, anche a livello economico per molte persone, come vi ho detto io qua vedevo la prosperità e l'espansione. Il 5 di bastoni verso giugno mi parla di qualche cosa che potrebbe tenervi impegnato. Diciamo che ci saranno delle sfide a livello lavorativo, non sono sfide necessariamente negative, semplicemente vi vedo particolarmente presi, particolarmente competitivi, mi viene da dire. Mm? Andiamo a vedere carta per carta, andiamo a vedere il carro al contrario
un 9 di bastoni e qui l'energia si ripete. Sento un po' che qualcuno ha bisogno di definire i propri confini, fin dove arrivo, fin dove mi sposto. Vale la pena spostarsi? Per qualcun altro invece si tratta di non farsi contaminare dalle energie esterne. Il 9 di bastoni è una carta che qua si vede forse un po' meglio. È una carta che fa vedere una persona che è erigiona, staccionata ed è pronta a combattere, è pronta a difendersi. Nei tarocchi tradizionali la persona è anche bendata e questo cioè ha una fascia sulla testa e questo vuol dire che ha già ricevuto un colpo, ha già sofferto, si è già trovata davanti a una brutta situazione e adesso ha paura di ricevere un'altra volta questo duro colpo. Quindi è un po' come se vi sentissi in protezione di voi stessi, del vostro lato emotivo, perché comunque c'è questo re di coppe al contrario che per qualcuno mi dice dovete ancora terminare una sorta di guarigione. Sì, e comunque con questo carro al contrario ripeto un po' un non volersi spostare o per qualcuno è il non potersi spostare. Andiamo a vedere il 6 di denari. Sto cercando di mettervele un po' più su così si vedono tutte. Ok, adesso non si vedono più quelle della prima linea. Va bene. Allora, 6 di denari. Cavaliere di coppe. Cavaliere di coppe al contrario, e ce l'avevamo già qui, e la regina di spade. Probabilmente questo tipo di controllo su quello che state dando sarà proprio... Io sento che qui, ragazzi, qualcuno, cioè, sarà muto come un pesce per quello che riguarda i propri obiettivi, ok? Può anche fare riferimento al fatto che vi aspettiate un aiuto da parte di da parte di questa regina di spade, che questo aiuto, questa comunicazione, questo intervento a febbraio non ci sia. Ma considerato che il 6 di denari è una carta di concreta, di dare e condividere la propria abbondanza e le proprie risorse, essendo al contrario un po' come se mi dicessero non fatevi troppo distrarre dall'esterno. Essendoci Re di Coppe e Regina di Spade, potrebbero essere dei colleghi, magari potrebbero essere mm, anche dei capi per qualcuno che magari non vi danno il loro appoggio. E qui sento un po' che sarà... La sfida sarà un po' andare avanti per conto vostro. Se avete un'attività, ecco, fate attenzione alle nuove proposte anche dei collaboratori e al tempo che potranno richiedere, cioè se l'investimento di tempo è troppo grande in confronto al risultato, forse è da rivalutare un attimino come far sviluppare le cose, diciamo. Ok, allora andiamo a vedere adesso questo fante di spade al contrario. Abbiamo un 5 di spade e un 10 di spade al contrario. Wow. Guardate, queste due carte in realtà sono positive. Anche se sento che questo ciclo un po' ambiguo, se vogliamo, darà un giro a primavera inoltrata, perché comunque il 5 di spade parla sempre di una sorta di condizionamento mentale. ehm, Può essere questo fante di spade che rappresenti una persona, che potrebbe anche essere una di queste due energie, tendenzialmente di più la regina perché è dello stesso seme, però può essere che sia una persona con la quale non siete completamente in accordo proprio sul posto di lavoro, potrebbe anche essere un collaboratore. Potrebbero esserci, così, diciamo, degli screzi piuttosto che dei battibecchi. Guardate, c'è anche un 7 di spade, quindi fate attenzione ai pettegolezzi verso marzo. Fate attenzione alle false verità e mi dicono di tenere sempre ben presente chi vi dice le cose. Cioè, se sapete che questa persona
gira un po' la faccia a tutti, ecco, prendete un po' con le pinze quello che vi dice perché magari non è vero. O magari è una mezza verità, perché il 7 di spade fa anche riferimento alle mezze verità. Andiamo a vedere un 9 di spade. Asso di bastoni al contrario e la carta della morte al contrario. Di nuovo vedo questa non chiusura, no? Comunque abbiamo il 10 di spade qui che è l'arcano minore della carta della morte. Guardate, anche in questa fase sento che voi fondamentalmente non dovrete fare molto, non dovrete fare nulla. Concentratevi su di voi, sui vostri sogni, sui vostri obiettivi. È come se qui ci fosse uno smascherarsi di qualcuno che avverrà da solo. E se, per esempio, non aveste nessuno collega perché siete completamente indipendenti, è un po' come se qualcuno si accorgesse, cioè arrivasse quella che è per legge di compensazione una sorta di riconoscimento dovuto al destino. Io sento che verso aprile ci sarà uno switch, un cambio importante, ragazzi, perché qui abbiamo la ruota della fortuna e rivediamo anche la torre qui. Probabilmente qualcuno darà un taglio a vecchie abitudini, a vecchie credenze, anche a vecchi contratti potrebbe essere, per andare verso la prosperità. Andiamo a vedere questa ruota della fortuna. Eccolo lì, 9 di pentacoli che si ripete, ecco l'abbondanza e wow, è la carta degli amanti. Giugno, no, maggio, scusate, ancora prima. Maggio c'è la ruota della fortuna, la chiusura del ciclo, l'inizio di un nuovo ciclo. Per qualcuno potrebbe essere magari una relazione su un luogo di lavoro, come già vi ho accennato all'inizio. Se non fosse quello, c'è un rinnovo. Sono due carte di forte amor proprio. C'è qualcuno qui che cambierà l'idea di se stesso. Può essere che si cambi direttamente lavoro. In realtà non vedo nuovi inizi, sinceramente, vedo più chiusure cicli, ma comunque dopo una chiusura ciclo c'è quello che è un inizio. Ma sento che molte persone in realtà hanno già avuto questo inizio che però è partito un po' in sordina. Probabilmente qualcuno non ha ancora ricevuto i riconoscimenti giusti, ma arrivano, ragazzi, arrivano con la ruota della fortuna. Per qualcuno si tratta di vincite anche al gioco, di eredità, arriva l'armonia, arriva l'equilibrio, arriva l'espansione, l'abbondanza. Wow! Bel periodo 2023 per voi, amici del Leone. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. Asso di spade, eccolo il nuovo inizio. E di nuovo la torre che si ripete. Quindi diciamo che verso giugno si capisce che cosa tagliare, ok? Anche la ruota è un po' il lasciarsi indietro, le cose del vecchio ciclo karmico. Quindi sento che per molte persone o avverrà una comunicazione, perché l'asso di spade può essere una comunicazione, quella che magari qui all'inizio del periodo con questo 8 di bastone al contrario non c'era, quella comunicazione scarsa, quella passo in avanti che probabilmente qui non si faceva ancora con questi due cavalieri al contrario, qui si farà, si prenderà una decisione, si metterà un punto a capo. E il 5 di bastoni, vi dico, vi sento agguerriti in campo lavorativo, in espansione in campo economico. Probabilmente qualcuno potrebbe aver bisogno di prendersi un attimino di riposo ad un certo punto del semestre, però a parte questo vi sento bene. Andiamo a vedere un'ultima carta. Ok. Wow, fiamma blu. Questa carta vi dice di connettervi con la vostra fiamma blu, che è la luce del puro amore dentro di voi. Si dice che l'anima, in realtà né i chakra né l'anima sono colorati, e energia, però siccome i colori vibrano ad un certo tipo di frequenza, noi tendiamo a vedere sia i chakra che il campo energetico colorato. E l'anima si dice che abbia un colore blu, blu acceso, il blu del mio tappetino. Proprio un blu, non, sì, anche quasi elettrico, un blu acceso, un blu brillante. Bene,
Amici del Leone, questo è quello che avevo per voi per la prima parte del 2023 a livello lavorativo. Spero che la lettura vi sia servita per guidarvi un attimino nelle prossime scelte. Fatemi sapere comunque nei commenti come vi risuona. Se volete supportare il canale potete sempre condividere, commentare, iscrivervi, lasciare una donazione, non saltare la pubblicità o ascoltare il video fino alla fine, tutto aiuta. Io vi auguro un inizio 2023 splendido, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!